Ciao a tutti e bentornati sul mio canale. Nel video tutorial di oggi vedremo insieme come realizzare questo simpaticissimo cagnolino. Per questo progetto io utilizzerò della lana acrilica in due colori e lavorerò con un uncinetto numero 3,5. Iniziamo. Avviamo un anello magico, 6 punti bassi, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Stringiamo l'anello, chiudiamo con un punto bassissimo, nel secondo giro lavoriamo 6 aumenti per un totale di 12 punti bassi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nel terzo giro un punto basso, un aumento. Ripetiamo fino alla fine, un punto basso, un aumento. Avremo un totale di 18 punti bassi. Nel quarto giro 2 punti bassi, 1, 2, un aumento. Ripetiamo fino alla fine, avremo un totale di 24 punti bassi. 3 punti bassi, un aumento. Avremo un totale di 30 punti bassi. Adesso lavoriamo 3 giri di 30 punti bassi. 3 punti bassi, 1, 2, 3, una diminuzione. Ripetiamo fino alla fine, torneremo ad un totale di 24 punti bassi. Terminiamo l'ultima diminuzione del giro agganciando il nuovo colore. Nel prossimo giro lavoriamo un punto basso, un aumento, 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 un punto basso, un aumento. E adesso lavoriamo 12 punti bassi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Abbiamo un totale di 30 punti bassi. Nel prossimo giro lavoriamo 2 punti bassi, 1, 2, un aumento,
Ripetiamo, 2 punti bassi, 1, 2, un aumento, 2 punti bassi, 1, 2, un aumento, 2 punti bassi, un aumento, 2 punti bassi, un aumento, 2 punti bassi, un aumento. E terminiamo lavorando 12 punti bassi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Abbiamo un totale di 36 punti bassi. 3 punti, un aumento. Ripetiamo, 3 punti, un aumento. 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 E adesso lavoriamo 12 punti bassi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Abbiamo un totale di 42 punti bassi. Adesso lavoriamo 8 giri di 42 punti bassi. 5 punti bassi, 1, 2, 3, 4, 5, una diminuzione. Ripetiamo fino alla fine, 5 punti bassi, una diminuzione, avremo un totale di 36 punti bassi. Nel prossimo giro 4 punti bassi, 1, 2, 3, 4, una diminuzione. Alla fine del giro avremo un totale di 30 punti bassi. 3 punti bassi, una diminuzione, per un totale di 24 punti bassi. 2 punti bassi, una diminuzione, per un totale di 18 punti bassi. Inseriamo l'imbottitura e poi lavoriamo un punto basso, una diminuzione, per un totale di 12 punti bassi. Adesso lavoriamo 6 diminuzioni per un totale di 6 punti bassi. Tagliamo il filo e con l'ago chiudiamo i 6 punti.
Per fare il corpo, un anello magico, 6 punti bassi. Nel secondo giro 6 aumenti, per un totale di 12 punti bassi. Nel terzo giro un punto basso, un aumento. Ripetiamo fino alla fine, un punto basso, un aumento, avremo un totale di 18 punti bassi. 2 punti bassi, un aumento, per un totale di 24 punti bassi. 3 punti bassi, un aumento, per un totale di 30 punti bassi. 4 punti bassi, un aumento, per un totale di 36 punti bassi. 5 punti bassi, un aumento, per un totale di 42 punti bassi. 6 punti bassi, un aumento, per un totale di 48 punti bassi. Adesso lavoriamo 7 giri di 48 punti bassi. Nel prossimo giro 15 punti bassi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Adesso lavoriamo un punto basso, una diminuzione. Ripetiamo, un punto basso, una diminuzione. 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 E terminiamo lavorando 15 punti bassi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Abbiamo un totale di 42 punti bassi. Adesso lavoriamo 2 giri di 42 punti bassi. 12 punti bassi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, un punto basso, una diminuzione. Un punto basso,
una diminuzione, un punto basso, una diminuzione, un punto basso, una diminuzione, un punto basso, una diminuzione, un punto basso, una diminuzione. E adesso lavoriamo 12 punti bassi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Abbiamo un totale di 36 punti bassi. Adesso lavoriamo 2 giri di 36 punti bassi. 9 punti bassi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, un punto basso, una diminuzione, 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 un punto basso, una diminuzione. E terminiamo con 9 punti bassi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Abbiamo un totale di 30 punti bassi. Adesso lavoriamo un giro di 30 punti bassi. 6 punti bassi, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Un punto basso, una diminuzione, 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 un punto basso, una diminuzione. E terminiamo con 6 punti bassi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Abbiamo un totale di 24 punti bassi. Adesso lavoriamo nel prossimo e ultimo giro 24 punti bassi. Terminiamo con un punto bassissimo e tagliamo il filo e ne teniamo un po' per la cucitura. E inseriamo l'imbottitura.
Per fare le zampe avviamo un anello magico, 6 punti bassi. Nel secondo giro 6 aumenti per un totale di 12 punti bassi. Nel terzo giro un punto basso, un aumento. Ripetiamo fino alla fine, avremo un totale di 18 punti bassi. 2 punti bassi, un aumento. Alla fine del giro avremo un totale di 24 punti bassi. Adesso lavoriamo 2 giri di 24 punti bassi. Chiudiamo l'ultimo punto del giro agganciando il nuovo colore. E nel prossimo giro lavoriamo 2 punti bassi, 1, 2, una diminuzione. Ripetiamo fino alla fine, 2 punti bassi, 1, 2, una diminuzione. Avremo un totale di 18 punti bassi. 4 punti bassi, 1, 2, 3, 4, una diminuzione. Ripetiamo fino alla fine, avremo un totale di 15 punti bassi. Adesso lavoriamo 3 giri di 15 punti bassi. 3 punti bassi, una diminuzione. Alla fine del giro avremo un totale di 12 punti bassi. E adesso terminiamo lavorando 2 giri di 12 punti bassi. Chiudiamo con un punto bassissimo e tagliamo il filo e ne teniamo un po' per la cucitura. E inseriamo l'imbottitura. Per fare le orecchie del cane avviamo un anello magico di 6 punti bassi. Nel secondo giro lavoriamo 6 aumenti per un totale di 12 punti bassi. Nel terzo giro un punto basso, un aumento, totale 18. 2 punti bassi, un aumento, totale 24. 3 punti bassi, un aumento, totale 30 punti bassi. Adesso lavoriamo un giro di 30 punti bassi. 3 punti bassi, una diminuzione per un totale di 24 punti bassi. E adesso lavoriamo 2 giri di 24 punti bassi. 2 punti bassi, una diminuzione per un totale di 18 punti bassi. 4 punti bassi, una diminuzione per un totale di 15 punti bassi. 3 punti bassi, una diminuzione per un totale di 12 punti bassi.
Terminiamo lavorando 3 giri di 12 punti bassi. Chiudiamo con un punto bassissimo e tagliamo il filo. Per fare la coda lavoriamo un anello magico di 6 punti bassi e poi lavoriamo 6 giri di 6 punti bassi. A questo punto abbiamo tutti gli elementi che compongono il nostro cane, abbiamo le 4 zampe, le orecchie, la coda, il corpo e la testa. Possiamo iniziare a cucire.
Ed ecco pronto il nostro simpaticissimo cagnolino. Io spero che questo progetto vi sia piaciuto. Io come sempre vi ringrazio per aver seguito il video e vi aspetto al mio prossimo tutorial. Ciao!